Una truffa ai danni dello Stato per oltre 24 milioni di euro nel settore delle energie rinnovabili è stata scoperta dalla Guardia di Finanza di Chieti, indagate sette persone fisiche e quattro giuridiche sequestrati nell'ambito dell'operazione Dirty Green, dieci impianti fotovoltaici e beni per oltre 24 milioni di euro nelle province di Chieti e Pescara, nello specifico i finanzieri della compagnia di Lanciano diretti dal capitano Domenico Sirabo al termine di complesse indagini svolte su delega di Fabiana Rapino sostituto procuratore della Procura della Repubblica di Pescara hanno accertato un'indebita percezione di incentivi statali conseguente alla prassi del frazionamento dei campi fotovoltaici le indagini hanno consentito di svelare il modus operandi di un'unica proprietà che attraverso la costituzione di quattro società ha realizzato un parco fotovoltaico di potenza pari a circa 9,5 megawatt frazionandolo in dieci impianti, ciascuno di potenza inferiore a un megawatt l'attività di indagine ha portato all'iscrizione nel registro degli indagati di sette persone fisiche per il reato di truffa aggravata ai danni dello Stato nonché delle quattro persone giuridiche per l'illecito amministrativo previsto dal decreto legislativo 231 del 2001 responsabilità amministrativa degli enti i finanzieri frentani supportati dal reparto aeronavale di Pescara che ha effettuato mirate e ricognizioni aeree hanno quindi provveduto a sequestrare gli impianti fotovoltaici unitamente a conti correnti, partecipazioni societarie e 58 immobili tra cui ville e abitazioni di assoluto pregio anche di interesse storico-culturale insistenti nei comuni di Chieti, Lanciano, Mozzagrogna, Pescara e Cepagatti l'impegno della Guardia di Finanza in materia di spesa pubblica è finalizzato al corretto impiego dei fondi pubblici i quali aiutano la crescita produttiva e occupazionale del paese ha dichiarato il comandante provinciale Michele Iadarola che ha aggiunto lo sperpero o l'illecita prensione di risorse destinate agli investimenti frena lo sviluppo dello stesso